Benvenuti nell'azienda vinicola Monchiero Carbone. Ci troviamo a Canale, nel Roero, zona vinicola piemontese della doppia di OCG dell'Arneis e del Nebbiolo. Siamo Lucrezia e Francesco e conduciamo oggi questa realtà a conduzione familiare, ormai alla quarta generazione. Una storia iniziata ormai più di un secolo fa, nel lontano 1918, quando la bisnonna Clotilde acquistò il suo primo vigneto. La cantina ha sede in un tipico cascinale piemontese di fine Settecento e si trova nel centro del paese. Ora vi conduciamo a fare un tour virtuale della cantina, scendendo subito a visitare la parte più storica e suggestiva, la cantina di invecchiamento sotterranea, un ambiente intatto e inviolato da tre secoli, dove tutte le nostre selezioni più importanti affinano nei legni, senza fretta. Ci addentriamo poi nel cavò delle riserve di famiglia, dove sono conservate tutte le vecchie annate dei nostri cru, a partire dalla prima annata imbottigliata dalla bisnonna, l'annata 1961. Proseguiamo poi con una rapida occhiata alla cantina sotterranea moderna, dove la vinificazione avviene nei contenitori di acciaio termocondizionato, un ambiente moderno, funzionale, ma indispensabile. Infine, ristalliamo negli ambienti dedicati all'accoglienza e alla degustazione, dove trascorriamo in momenti di condivisione e convivialità in compagnia dei nostri vini. E finalmente ci avventuriamo all'aperto, alla scoperta dei vigneti e del territorio unico che li ospita, il Roero, che presenta dolci colline o ripidi pendì selvaggi a poca distanza tra loro. Un terroir molto particolare, in quanto sulle stesse colline vengono coltivate due diverse varietà autoctone, opposte tra loro, l'Arneis a bacca bianca e il Nebbiolo a bacca rossa, che esprime su questi terreni il suo caratteristico tannino gentile e vellutato, senza dimenticare la Barbera, che è da sempre presente nel Roero. Terreni antichi, di origine marina, ricchi di sabbia e conchiglie fossili, che affiorano a poca profondità quando vengono piantate le viti. Ci prendiamo cura di 35 ettari vitati su diverse colline e diversi crudo e roero, tentando di trasporre tutta la bellezza di questo territorio nel bicchiere, ricercando l'eleganza e la piacevolezza senza mai snaturare la tipicità dei nostri vitigni.